Tu vai al lavoro! Non lo dico io, ma il controllo giudiziario! Non puoi dirmi niente, non sei mio padre! Non mi toccare, figlio di puttana! Eh? Non sono tuo padre, ma se serve ti tratto come un bambino e ti trascino lì con la forza. E questo è il mio lavoro, hai capito? Ma che dici? Non sai neanche fare un figlio! Fai il duro con me! Lasciami! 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 Io posso essere peggio di te, lo sai? Vieni qui! Vieni qui! Mamoni! Provaci! Sai quanto ti becchi se mi ferisci? E allora me ne sbatto i coglioni! Che cos'hai nella testa, eh? Che cos'hai nella testa, segatura! La finite o no? Io chiamo alla polizia, basta! No, ora dovrà spiegarlo al giudice, eh? Perché della polizia se ne frega! Tu non mi trascini davanti al giudice! Le dirò che non ti voglio! Hai capito che non siamo al tuo servizio! È colpa tua! Mi hai fatto fare un lavoro che non mi piace! Ah, è colpa mia! Sì, certo! Tu non... non è colpa tua, è colpa mia! Ma tu sei responsabile di quello che fai! Non lo sei mai? È colpa mia se non ti alzi la mattina! Tutta la Francia mette la sveglia per andare al lavoro! Ma tu no! Tu sei il superiore! Se mi facevi fare i tatuaggi come avevo chiesto, mi sarei svegliato! Ma se non sai disegnare! Ehi, svegliati, rimbambito! Sei un incapace! Non sai fare niente! Sai solamente rubare macchine! Non sai fare altro! E tu che cosa sai fare, eh? Non hai fatto niente per me! Sei lo schiavo del giudice! Ti fai comandare a bacchetta! Ti fai comandare a bacchetta! Grazie a tutti.